Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Aldo Palazzeschi, Le mie ore. Prima però iscriviti al canale, iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. Veniamo alla poesia di Aldo Palazzeschi, Le mie ore. Ore sole, dal tetto cadono giù, una dopo l'altra, l'ore. Le lascia guardare l'orologio a martello, in colpi secchi uguali, tutte sul mio cervello, e ognuno di quei colpi, me come una puntura, come se mi strappassero un capello. Ore sole, come solo pane per oggi e per dimane, e per tutti i giorni di tutte le settimane, mattutine, vespertine, popolate da campane vicine e lontane. Ore del sole, che non ridete a chi vi aspetta sole. Ore grigio, ore nere, silenzio delle campane vicine e lontane. Vien da qui presso scampanato il coro, dell'antico convento delle Nazarene, sfogano in coro con le loro pene, a tutte le ore, anche per esse l'ore son sole. Al cielo, al cielo, l'ore son sole, la gloria, o Signore. Ore della notte, ore del sole, uguali tutte, che non ridete, che vi aspetta sole. Ore sole, come solo pane per oggi e per dimane, e per tutti i giorni di tutte le settimane. Bellissima questa poesia di Palazzeschi sul ciclo della vita e talvolta sull'inutilità di tutto questo. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramaschi, iscriviti al canale, iscriviti al mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti! Grazie! Grazie!